5, 4, 3, 2, 1, vai vai vai, Vengo, tornante sinistro per, tornante destro, leva per destra, 2 per, no, sinistra, 1, 20, aspetta, continua, 1, 30, tornante destro, leva, 30, sinistra, 7, doppia per destra, 2, doppia, destra, 2, doppia, 30, tornante sinistro, per, tornante destro, 50, tornante sinistro, 30, sinistra con destra, 4, 5, 70, prenda sinistra per, tornante destro, tornante destro, 30, destra, 6, 30, sinistra, 10, chiude, tornante, chiude, tornante per destra, 5, 30, sinistra, 6, lunga, 50, sinistra secca, 70, aspetta, destra, 7, doppia, 30, chiude, 6, tieni, per sinistra, 70, sinistra, 7, 30, sto tornante destro, leva, 50, aspetta a destra, 6, stringe, con destra, con sinistra, 6, secca, 30, sbalza, chiude, 4, con destra, 4, secca, 30, per sinistra, 5, per sinistra, 5, stringe, per destra, 6, secca, 100, destra, 6, stringe, 30, stop, tornante sinistro, per destra, 5, con sinistra, 30, aspetta a destra, 4, tieni, per aspetta a sinistra, 3, per destra, 5, 20, apri, 6, 30, sinistra, secca, 70, stop, tornante destro, 50, sinistra, 7, 50, continua, 7, tieni, 30, destra, 5, con sinistra, 5, secca, doppia, per destra, 6, per sinistra, 6, tieni, con destra, 30, chiude, 3, tieni, 2, sciccane, tra destra, con sinistra, 2, 100, destra, 6, doppia, frena la zip, sinistra, 4, lunga, 50, sinistra, 7, per destra, 2, con sinistra, 6, doppia, con destra, 3, occhio, sbalza, con sinistra, 6, secca, 70, alla zip, sinistra, 3, tieni, pericolo, con destra, 2, 50, alla zip, sinistra, 4, tieni, per destra, 2, 30, sinistra, 4, per destra, 4, secca, 70, sinistra, 6, secca, per destra, 7, per sinistra, 6, 30, alla zip, chiude, 4, secca, 50, destra, 5, per sinistra, 100, stop, destra, 3, stop, destra, 3, per sinistra, 6, 70, alla zip, chiude, 5, secca, 70, destra, 7, doppia, 70, attenzione, alla zip, sinistra, 3, tieni, con destra, 4, sbalza, 70, al cartello, frena, sinistra, 6, con attenzione, destra, 4, 30, sinistra, 7, 50, stop, chicane, intradestra, 30, attenzione, allo stretto, destra, 2, con sinistra, 1, 30, destra, 2, tieni, per sinistra, 10, chiude, 4, con destra, 1, 100, attenzione, allo specchio, sinistra, 4, secca, 200, frena, sinistra, 6, 30, stop, tornantone, destro, 200, frena, destra, per stop, tornantone, sinistro, 70, destra, 7, tieni, con sinistra, 7, 100, destra, 7, secca, 100, sinistri, frena, destra, 6, lunga, con sinistra, 4, secca, stringe, con sinistra, per destra, 6, per aspetta, sinistra, 5, con destra, 6, secca, per sinistra, 7, secca, 70, frena, destra, con sinistra, 4, per destra, 4, secca, per sinistra, con destra, 6, tieni, 30, allo zip, stop, sinistra, 3, tieni, con destra, 2, per sinistra, con destra, 3, 50, destra, 1, alle 50, sinistra, 5, secca, 20, chiude, 3, 5, secca, 20, chiude, 3, 30, frena, sinistra, con destra, 3, con sinistra, 5, 20, apri, 7, 30, destra, 5, secca, 30, sinistra, 6, con destra, con sinistra, con destra, 7, 20, continua, 7.